La musica ha perso centralità. In altri termini, non gliene frega più niente a nessuno. Inutile perdersi in digressioni filosofiche. Facciamo piuttosto delle riflessioni empiriche. Fino alla fine degli anni 90 siamo cresciuti con delle certezze. Una di queste è che non importava la casa nella quale saresti entrato o la classe sociale di appartenenza. Una volta in salotto, da qualche parte, avremmo certamente trovato un impianto hi-fi. E che fosse per smisurata passione, status symbol, abitudine o moda, l'impianto hi-fi era sempre presente. Non voglio raccontare una storia romanzata, una storia nella quale tutti erano super appassionati di musica, sceglievano con cura ciò che ascoltavano o avessero grande coscienza musicale. Voglio però raccontare una storia nella quale la musica era un elemento centrale e spesso amicizie, rapporti familiari e qualsiasi cosa riguardasse l'aspetto sociale, appunto, era comunque intersecato dalla musica o comunque la musica costituiva un nodo comune. Anche l'ascoltatore più casuale, quello che magari si affidava alla radio, anche in base ai programmi, alle fasce orarie, e già, perché le emittenti erano una diversa dall'altra. Non è che oggi non avvenga, ma tutto è molto più tendente all'appiattimento. E ad ogni modo un po' tutti aspiravano ad ascoltare la musica in maniera migliore. Ed ecco che al di là dello stay eretto in camera, del Walkman, si ambiva al momento nel quale si poteva ascoltare la propria musica nello stereo del salotto, nell'hi-fi, lo stereo grosso. Il solo fatto di aspettare che uscissero per esempio le persone di casa per poter utilizzare lo stereo grosso potrebbe sembrare sicuramente a molti una follia. Evidentemente non conoscono la libertà e la goduria nel poter ascoltare a pieno volume e sentire le note di Eric Clapton o la voce di Freddie Mercury riempire la casa e far vibrare i vetri. Ed è proprio questo uno dei punti che fungeranno da spartiacque all'interno di questo discorso. Ad alcuni apparirà inconcepibile anche solo l'idea di dover aspettare per ascoltare la musica nello stereo grosso, ma proprio perché è cambiato il tipo di rapporto con la musica. Se avevi un impianto hi-fi a un CD, non dico che per tutti fosse il traguardo dell'anno, ma probabilmente per molti l'obiettivo sarebbe stato quello di cambiarlo con un modello a 3 CD o casse più grandi. Molti ragazzini chiedevano come regalo di compleanno lo stereo per la cameretta. Era per poter ascoltare la propria musica? Certo, ma anche per fare le cassette. Fare cassette era un rituale mistico e frustrante. Aspettavi il momento in cui la radio passava la canzone che desideravi e tac, tasto rec e vai con la registrazione. La scelta dei brani era poi particolarmente importante quando magari la cassetta la dovevi portare a una festa o regalare alla fidanzatina. Io certe cassette registrate le ho ascoltate così tante volte che le ricordo così come erano state registrate sulla cassetta, quindi con pezzi di pubblicità sull'intro, con la voce dello speaker che lo introduceva, o un finale troncato dal termine improvviso del nastro. Si usavano i soldini recuperati, magari dai regali della nonna, dello zio, del compleanno, o qualcosina guadagnato coi lavoretti, per comprare dei CD, per comprare un lettore CD portatile, per comprare delle cuffie nuove. E questo non significa che tutti avessero delle enormi competenze o stessero in continuazione a leggere i manuali tecnici. Semplicemente molti sentivano il bisogno di acquistare il disco o di ascoltarlo meglio. E in fondo questo significa dare importanza a qualcosa, che poi altro non è che il punto principale di questa disamina. Altro punto che viene spesso contestato: la musica commerciale è sempre esistita, l'ascoltatore casuale è sempre esistito, eccetera, eccetera. Certo, è verissimo. L'ascoltatore di Hit Parade è sempre ascoltato, così come si ballava, che ne so, con Alexa. La differenza sta nel fatto che io non ricordo nessuno che litigasse con qualcun altro per imporre Alexa, per fare un esempio, come la regina del pop, come la migliore voce mai vista, come le canzoni migliori della storia. L'ascoltavano e basta. E se ero appassionato di un cantante o volevo ascoltare un CD, o lo acquistavo o dovevo trovare un amico che ne avesse una copia. E i CD non erano molto economici. Non è che dicevi, oh, mi servono 3 CD e correvano a comprarti 3 CD. Torniamo al discorso dei risparmietti. Ma a che viene anche questo? Questo è un altro esempio che rappresenta il rapporto che si aveva con la musica, e in questo caso con l'artista che si voleva ascoltare, con il disco che si stava aspettando di poter ascoltare per la prima volta. La fruizione di quel contenuto doveva necessariamente passare per alcune fasi: la necessità, l'aspettativa, la speranza di riuscire ad averlo questo disco, quindi l'attesa, la pazienza. Inutile dire che questa contemporaneamente è un'enorme differenza con lo stato della musica attuale, con la disponibilità che c'è della musica, e nel frattempo attribuiva valore all'esperienza di ascolto.
Bisognava necessariamente trovare una via per avere quel disco, che spesso, come abbiamo detto, non poteva essere banalmente acquistarlo. E quindi magari l'attesa che il tuo amico se lo facesse prestare dallo zio perché si ricordava che forse lo zio aveva detto che l'aveva comprato. Oh, ma hai parlato con quello? No, ma forse viene venerdì e gli dico se poi ci vediamo che me lo presta. A me è capitato di ascoltare dei mixtape rap un anno dopo che fossero usciti. Se andavi a casa dell'amico che stava finendo di riempirsi di gom gel i capelli, non era così raro dare un'occhiata al salotto, parlare 5 minuti con suo padre o con suo fratello. Era una cosa consueta guardare che dischi ci fossero in quella casa, che impianto ci fosse, e se eri uno dei curiosi era un'occasione ghiotta per accaparrarsi qualche vecchio disco. Ma quindi lei ascolta le Zeppelin? Io li ho sempre sentiti nominare, ma purtroppo a casa mia non li ascoltano, non è che mi presta qualche CD. Guardate quante piccole azioni ci sono dietro a un semplice atto come quello di cercare di ascoltare un disco nuovo. Quante piccole leve, quanti desideri, quanta attesa, quanta abitudine alla pazienza, per poi ascoltare una canzone che magari nemmeno ti piaceva o comunque non eri in grado di capire. Oggi uno riconosce una canzone in una serie TV, se la segna, schiaccia 2 volte con il mouse e si ascolta la canzone. Prima avevi l'aspettativa di ascoltare un disco del quale non avevi mai sentito niente, anche solo perché l'avevano detto quelli più grandi, perché quel tuo cugino che vive da un'altra parte c'ha il disco, c'ha la magliettina, perché hai sentito sulle riviste di settore, per esempio, parlare bene di quel disco. Ah già, le riviste di settore. A proposito di differenze. Il tuo amico arrivava in piazzetta dagli altri con il CD di Nirvana ancora incelofanato e lo agitava nell'aria con il fare dell'eroe e si andava subito da qualche parte ad ascoltarlo. Si ascoltava più volte e lo ascoltavano praticamente tutti. Non c'è un ricordo che non passasse per l'automobile, per il bar o la cantina dell'amico, per un momento nel quale sotto c'era qualcosa da ascoltare. E se poi avevi gli amici che suonavano, era finita. Nella fattispecie ho passato anni ad ascoltare Kill 'Em All, Master of Puppets and Justice for All. Ed ecco un altro esempio. In quel momento la musica dei Metallica non era esattamente quello che mi interessava, però conosco quei dischi a memoria e li conosco perché il fatto stesso di mettere la musica o addirittura suonarla generava un magnetismo che quindi in ogni modo diventava un fenomeno aggregante, quindi di tipo sociale. E vuoi o non vuoi, nella comitiva tra l'appassionato 100 e quello che se ne fregava, conoscevano grosso modo quello che ascoltavano tutti gli altri. Naturalmente non tutti erano esattamente come nel mio racconto e al contempo sarebbe stupido pensare che oggi nessuno sia fatto in quella maniera o abbia quel tipo di rapporto con la musica. Ho solo l'impressione che cambino le percentuali e di conseguenza le influenze che le dinamiche legate alla musica possono avere sul singolo e anche sul gruppo. Sono cosciente che nel parchetto, nell'auto, al bar o nelle cantine non tutti avessero lo stesso tipo di rapporto con la musica, che non tutti potessero viverla chiaramente in quella maniera così sentita e profonda, anche perché altrimenti non mi spiegherei come diavolo siano finiti a fare i balletti su TikTok e sulle canzoncine di Sanremo. Dico solo che la musica era uno degli argomenti principali e spesso addirittura collante tra i vari gruppetti, i metallari, i punk, i nascenti hip-hoppari. La stupida tendenza giovanile all'aggregazione su base imitatoria, anche proprio a livello estetico di immagine, in realtà, a volerla osservare oggi, rappresentava la necessità di una ricerca identitaria. Erano delle prime incoscienti scelte orientate a un'appartenenza, quindi a una cultura di riferimento. Il tempo avrebbe poi detto chi effettivamente ci aveva trovato delle risposte che poi avrebbero contribuito allo sviluppo di un'identità adulta e chi invece fondamentalmente era solo uno che si metteva un pantalone strappato, una spilla sul bomber o un paio di cult. Anche questo può sembrare stupido, superficiale. Oppure si potrebbe contestare che anche oggi avviene esattamente la stessa cosa. Io sono molto dubbioso su queste teorie, mantenendo sempre valido il discorso delle percentuali, chiaramente. Innanzitutto perché non c'è una proposta adeguatamente differenziata, almeno a livello massivo, da poter creare i gruppetti. E poi, sapreste oggi distinguere questi gruppetti, banalmente, fuori da scuola? La vedo dura. Per quel che vedo io, vince l'omologazione. Anche questo suggerisce che l'interesse per la musica era maggiore, altrimenti non avrebbe potuto esprimere un potere trainante tanto forte, oltre a quello aggregante naturalmente. Ora, chiudendo questa parentesi socio-romantica che si potrebbe dilungare, oggi cosa succede? Succede che qualsiasi dispositivo tu accendi sei immediatamente sommerso da una valanga
di musica. Adesso manca quindi un elemento che è fondamentale nell'ascolto consapevole e accrescitivo, l'atto decisionale. E questo naturalmente non significa che non esista gente che sceglie di ascoltare la propria musica, ma è innegabile che si è bombardati a 360 gradi 24 ore al giorno da musica che fondamentalmente non si è scelta. L'esperienza di ascolto in pratica non esiste più. La musica oggi si assorbe passivamente in microdosi stabilite dai criteri dei video brevi di TikTok o compagnia bella. Quindi è anche difficilmente associabile, quindi legabile a uno stato emotivo. Al massimo lo stato emotivo è quello di chi vuole comunicare qualcosa nel suo video, che poi nella maggior parte dei casi sono cazzate, però non importa. Ad ogni modo è un atto nel quale si sta ricevendo la comunicazione di qualcun altro. Non è un'interiorizzazione, non è la mia necessità emotiva a farmi scegliere la musica, ma vengo investito dalle scelte di un altro. E non è uguale a passare un'ora e mezza sul letto con gli occhi chiusi ad ascoltare Radiohead, a saltare in cantina con gli AC/DC dopo aver bevuto qualche birra, o passare l'adolescenza a pensare che quel Kurt Cobain, che viene da un posto così lontano, da un posto che senti solo nominare, l'America, e del quale tu non capisci neanche una parola, sembra che stia parlando proprio di te, della tua periferia, fisica o emotiva che sia. È un primo confronto più maturo con la vera forza della musica, con la cosa che è stupefacente dell'arte, che è proprio questo aspetto. Ed è anche in questo che si sostanzializza la necessità di ascoltare meglio. Se infatti ha evidentemente senso ascoltare al meglio possibile le sfumature di una voce, ascoltare il meglio possibile gli strumenti, in qualcosa che ti incatena a condizioni emotive, che ti fa vivere tutto quello che abbiamo appena detto, dall'altra parte bisognerebbe chiedersi che senso avrebbe ascoltare meglio qualcosa che non è associato a un'emozione diretta. Evidentemente nessuno, e infatti i costruttori di smartphone spendono milioni di euro in pubblicità perché ci tengono a farci sapere che la loro fotocamera posteriore è migliorata di un pixel rispetto a quella del modello precedente, o che la navigazione è più veloce. Avete mai sentito dire qualcosa sulla qualità audio? Avete mai visto una pubblicità incentrata sul nuovo DAC che può permettere degli ascolti in standard iRes sul nuovo cellulare di punta? Quante persone conoscete che conoscono perfettamente le caratteristiche del proprio smartphone, magari ci tengono anche a farvele sapere? Ecco, quante di queste parlano del comparto audio? Mi sembra evidente che il risultato di questa parentesi sia stabilire con una certa chiarezza che fare una bella foto e caricarla velocemente oggi sia l'aspetto principale. È quello più importante per il consumatore e quindi è su quello che viene incentrato lo sviluppo tecnologico e la conseguente campagna pubblicitaria. Non è questa un'ulteriore prova del fatto che la musica ha perso il ruolo centrale? Certo, la decentralizzazione della musica è da attribuire a dinamiche multifattoriali. D'altra parte gli spazi dedicati da mass media sono praticamente scomparsi, ad esclusione dei talent che comunque vivono la loro grave inflessione e che progressivamente sono andati a snaturarsi sempre più in chiave gossip. Oltre a questo, piccolissimi spazi, per lo più marchettari, sparsi qua e là, comunque riconducibili non a divulgazione ma a momento pubblicitario promozionale. Gli agenti pubblici o privati che siano hanno delle enormi responsabilità educative e quindi sociali e non possono che essere indicati come colpevoli per la drammatica e sistematica mancanza di spazi per la promozione dell'arte e della cultura. Tutto è intrattenimento, facile, veloce, ma sì, intratteniamoci, ammazziamo il tempo, facciamoci due risate, come se vivere fosse una condanna da scontare velocemente e la morte non arrivasse per tutti. Oggi la musica è ridotta a dei lampi, a dei flash, una successione caotica che ci bombarda, come le immagini negli occhi di Alex in Arancia Meccanica, e dura il tempo di uno scroll, di un movimento del dito, adeguata a una soglia di attenzione che è sempre più bassa. E infatti non sono scomparsi solamente gli angoli hi-fi dalle case della gente, ma progressivamente anche tutti i commenti tecnici nei talent, per non parlare della critica musicale. Ormai tutto è ridotto a una serie di lacrime, wow, non mi sei arrivato, talento puro. La critica invece, che dire, quando siamo fortunati aggiunge qualche commentino al mero copia e incolla dei comunicati preparati dalle case discografiche. Questo l'abbiamo visto nero su bianco, tra l'altro, c'è anche il video. Ma tanto poi chi se ne frega, no? Spaghettino tutti insieme a Sanremo e vai. La musica è ridotta a dei flash, a dei lampi, a pochissimi secondi di riproduzione, dicevamo.
E quindi a che servirebbe un impianto nuovo? A che servirebbero gli amplificatori valvolari? A che servirebbero dei coni più grandi, delle casse mastodontiche? È evidente che non servono a niente. Non si ha nessuna necessità di ascoltare bene delle reclame, dei jingle. Questi motivetti spesso sono considerati dimostrazione dell'involuzione della musica. Beh, io non sono d'accordo. Per me sono da considerarsi evoluzione delle suonerie polifoniche. La musica è subordinata, limitata a una dimensione prettamente ancellare. È sottofondo per balletti, orpello, gancio per follower basici. D'altra parte dobbiamo renderci conto che quel balletto sui social esisterebbe con qualsiasi base, ma quell'audio senza balletto proprio no. E anche se molti rifiutano il fatto di credere che la musica sia decentralizzata, se non addirittura scarsamente considerata, cioè non gliene frega niente a nessuno, insisto con le prove empiriche. Pensate al cinema. Quanti grandi compositori di colonne sonore vi vengono in mente? Quanti di questi hanno meno di 60 anni? Ecco, vi sembra possibile? Dicevo che l'esperienza di ascolto è annullata. Di conseguenza, anche per i produttori, non ha molto senso utilizzare tempo, risorse energetiche ed economiche nell'ottimizzazione, nella creazione di qualcosa di qualitativo. Vi pare? Che senso ha immaginare di creare in studio un suono di chitarra che rimbalza tra i canali per suggestionare in qualche modo l'ascoltatore, se poi si sa benissimo che questo ascolterà da un cellulare o al massimo da una soundbar o da una mini cassa Bluetooth con un diffusore da 1,5 pollici? Sia chiaro, questa non è una crociata contro la musica liquida, i formati digitali o le tecnologie moderne, perché lo so bene che poi arriva al sapientino. Io ascolto solamente musica FLAC a 24 bit, ho un impianto stereo da 5.000 euro, in portabilità ascolto con cuffia Hi-Res da 250 euro, e quella che tu chiami volgarmente cassa Bluetooth nel mio caso è un dispositivo stereofonico da 18 kg con grandissima qualità audio. Caro sapientino, tu sei il cinese alto 2,5 metri. Non conti, non fai statistica, io e te non rappresentiamo quest'epoca. Sei invece solo l'ennesima dimostrazione che la musica non conta niente. E infatti sono sicuro che il tuo impianto non impressiona nessuno. Al massimo viene bene per postare le foto sul gruppetto Facebook di fanatici pugnette per audiofili. Però Sapientino, d'altra parte, non ha nemmeno tutti i torti, perché è vero che oggi c'è la possibilità di fare degli ascolti di buona qualità e senza neanche svenarsi a livello economico. Anzi, se la cosa interessa, dato che era già nei miei pensieri, potrei fare un video sul come migliorare in maniera significativa la qualità dei propri ascolti, appunto, come ho detto, in maniera molto economica. Fatemi sapere nei commenti se la cosa può essere per voi interessante. In conclusione, viviamo in un circolo virtuoso. È un cane che si morde la coda. La musica viene ascoltata male e con disinteresse, quindi viene prodotta in maniera adeguata al consumo. Ma è raffazzonata, diciamo noi. No, è efficace, rispondono quelli delle fabbriche di plastica. La soglia di attenzione media è ormai bassissima e quindi ecco che scompaiono le intro. Il video social, se va bene, dura 1 minuto. Quindi oltre all'intro salutiamo anche variazioni, bridge o finale. Stanno facendo la musica per i social, dobbiamo rendercene conto. Sono ormai tanto spudorati in questo che i cantanti, i balletti, li fanno già loro. Così non ci dobbiamo neanche sforzare di inventarci quelli. Non sia mai ci si fondesse il cervello, Ma se tutto quello che dovrebbe essere un processo artistico in realtà è massivamente guidato, pilotato da un balletto di 20-30 secondi, è legittimo continuare a parlare di arte? Molti penseranno che questi sono dei minuti persi, che provare a dare una risposta sia assurdo e inutile quanto essersi posti la domanda. E questa cosa sarebbe, se non l'ultima prova che della musica oggi non gliene frega niente a nessuno?